ciao amici di old fart in questo nuovo video creerò la solo per la nostra canzone mia non nostra no solo mia ok allora vediamo un po prendo lo strumentos in questo caso il mio violino non lo farò il violino in tutto il pezzo lo userò solo per la solo quindi vado a sentire il pezzo qua dove c'è la solo e ci provo suonare sopra qualcosa vedere qualche modo per farla solo modo facile ho qua gli accordi so che c'è strofa e ritornello tolgo la voce perché avevo registrato il ritornello quindi posso poi scegliere se tenere la solo lunghissimo fino anche al pezzo del ritornello oppure no oppure entrambe le cose potrei fare la solo strofa ritornello e poi la parte cantata del ritornello l'ho sposto un po più avanti che aveva già registrata non tolto le voci giuccio dai zitto non tolto le voci giuccio dai zitto si può anche suonare la melodia della voce volendo invece non tolto le voci giuccio dai zitto magari alla fine lo tengo questo cosino dipende allora questa è l'idea oppure posso fare davvero una solo più strutturato più rockerrolleggiante comunque improvviso allora visto che improvviso mi registro che è meglio ho creato una nuova traccia la chiamiamo violino ok faccio così faccio così lo sentiamo non lo sentiamo adesso lo sentiamo bene allora provo a registrare per vedere il livello mamma mia grazie a tutti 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 sentiamo un po' Si sente troppo la base sotto Devo abbassare un po' Cioè nel microfono entra quello che esce da qua Ragazzi io non avevo soldi per prendere le cuffie belle Mi spiace Ah no sono scemo Uscivo anche da là Che ciuccio Allora proviamo così Sentiamo Perfetto Perché queste sono delle belle cuffie Vedi sono di marca No Grazie a tutti. Allora, questo mi piace, lo tengo, però ne registro un altro. Un pazzo lì, accendisco qui, faccio tre e ne faccio un altro. Ok, la parte finale però invece la faccio diversa. Bravo, bravo! Beh, questa trovata finale mi piace di brutto. Ora faccio un minimo di editing, mi faccio indire qualche idea e poi siamo pronti per cominciare a mixare, che è la cosa che so fare peggio. Quindi preparatevi al peggio. Grande giove.